tutto quel che vedo è nitido come un girasole sono solito camminare per le strade guardando di continuo a destra e a sinistra e talvolta guardando dietro di me e quel che vedo in ogni istante è quello che mai prima io avevo visto e me ne accorgo molto bene so di avere in me lo stupore che avrebbe un bambino se nascendo notasse che è nato davvero mi sento nascere a ogni momento per la completa novità del mondo credo nel mondo come a una pratolina perché la vedo ma non penso a esso che pensare e non comprendere il mondo non fu fatto perché lo si pensi pensare essere malati agli occhi ma per guardarlo ed essere d'accordo con esso io non possiedo filosofie o i sensi se parlo della natura non è perché so cosa essa è ma perché l'amo e l'amo per questo perché chi ama mai sa quel che ama né sa perché ama né cosa è amare amare la prima innocenza e l'innocenza tutta e non pensare